Fra i capolavori che popolavano questa sezione di Firenze Restaura, accanto al crocifisso del Bosco ai Frati, attribuito a Donatello, e alla Visitazione di Carmignano del Pontormo, restaurata nel 1940, e di nuovo sottoposta a una leggera revisione. C'erano due opere che da sole bastavano a calamitare l'attenzione del pubblico, non fosse altro che per la notorietà dei loro autori. L'Annunciazione in affresco del Botticelli di San Martino alla Scala, trasportata da Fabrizio Lucarini negli anni 20, poi di nuovo staccata nei 50. È il crocifisso ligneo di Michelangelo già nel convento di Santo Spirito a Firenze ed ora al Museo di Casa Buonarroti. Se l'affresco di Botticelli, documentato al 1481, esprimeva il momento centrale del percorso stilistico del grande artista, svelandone l'aspetto più rampinoso e patetico, già preludio alle accensioni mistiche dei suoi tardi anni. Il Cristo di Santo Spirito si proponeva con tutto il fascino di una testimonianza acerba, quasi germinale, del genio sommo di Michelangelo. Con l'eleganza trepida e quasi ambigua della lunga anatomia androgina del crocifisso, la torsione melodiosa e scontrosa del corpo e la qualità finissima della policromia restituita alle sue migliori condizioni dalla pittura che la mostra presentava. L'argomento intorno al quale ruotava Firenze Restaura era però comprensibilmente l'alluvione ed era dalla presentazione degli interventi di restauro successivi al 66 che Umberto Baldini si proponeva di trarre il massimo di riconoscimenti e di apprezzamenti per il suo laboratorio. Parlare dell'alluvione del 72, esponendo i restauri già conclusi, i moltissimi ancora in fase di realizzazione, affrontando le problematiche che avevano appassionato e diviso gli specialisti, lo stacco degli affreschi, il trasporto delle tavole. Era in ogni caso un atto dovuto nei confronti di un'opinione pubblica che voleva essere visibilmente rassicurata sulle condizioni del patrimonio artistico fiorentino, e dovuto anche nei riguardi degli organi internazionali e degli istituti stranieri che tanta generosità avevano dimostrato nell'organizzare e nel finanziare l'attività di restauro. Non sarà inutile ricordare a questo proposito che il solo laboratorio della Fortezza d'Abbasso, ubicato in prossimità dei padiglioni dove si teneva la mostra, era stato fornito di attrezzature e di strumenti modernissimi, grazie ai contributi stranieri, per un valore pari a circa mezzo miliardo di lire italiane dell'epoca. Era comprensibile quindi che Firenze Restaura si occupasse per almeno 2/3 del percorso espositivo, dei restauri post-alluvionali, delle problematiche cruciali e spesso drammatiche di quel periodo e degli interventi più importanti realizzati dal laboratorio e selezionati ed illustrati in mostra. Si è già parlato nel capitolo precedente e non è il caso di ripetersi ancora, se non per dire che in Firenze Restaura problemi d'opere venivano presentati con sapiente regia e con indubbia efficacia spettacolare.
Basti dire che la serie si apriva con il crocifisso di Cimabue presentato